It's the circle of life! Simba, quando morirò, questo regno sarà tuo. Davvero? Io non vedo l'ora che muoia! Hmm, credo che si possa fare. Mani di burra. Papà? Simba, hanno smesso di animare tuo padre. Ahahahah! Corri via, e non tornare mai più! Oh tu pensi di avere un problema? Sono ebreo e il mio miglior amico è un maiale. Ricorda Simba, io sono tuo padre. Fatti sotto, fatti sotto! Sono il re del mondo! Ops, mani di burro!